Butto! Porca! Io voglio che mi avvicino un po', Marco. No, stavo notando questo però, Stavano da questo, a me già mi sono impicciata 5 volte. Mi devo esercitare. E poi ti stai a legare? Io no, io non vengo. Ma dai! Vero, ma sì. Sì, no, vengo a fare, io sono venuto a fare sicura, manca la sicura, mi fate fare. Ma dai, vengo a fare compagnia su ormai. Vai, ho rinviato. Basta a far video? Armà, aspetta, stanno a far video a Marco! Stanno a far video a Marco, sennò venia su Mauro! Madonna quanto elegante Alba, è vero, guarda, c'ha la cravatta! C'ha la cravatta, visto come arrampica elegante? Certo che Margotta mi ha rovinato quel giorno. Perché che ha fatto? Ha detto che arrampica elegante, che elegante quando arrampica. Ah. E allora guarda, abbiamo cominciato, diciamo... No. Allora, aspetta, raccontami. Abbiamo cominciato a sostenere un po' sta tesi, che lui è un po' elegante, che... Come sono andato? Esatto, era nato tutto qualche anno fa, quando ai primi tempi ti chiedeva a te, molto con orgoglio, come era andato. Ah, come sono andato? E noi lo prendevamo in giro. Sì, lo so, c'ero pure io. Capovoleggiava, bravo. Come sono andato? Esatto, poi si è persa sta cosa, poi l'altra volta gli ha detto... Roberto, per fortuna che era ancora legato con la corda, Mauro, quando gli ha detto così, per fortuna che era legato con la corda, l'ho preso per recuperarlo e rimetterlo con i piedi a terra. Ma quello che ho faticato, è elegante, se ne stavo andando come un palloncino. E l'abbiamo preso in giro. Mauro, con degli amici così... O di spronano? No, mi devi mai dire. Io pure ho girato. Ah, perché c'è qualcosa dall'altra parte. C'è qualcosa di strano, sì. Non si capisce come cazzo ti butta dentro. Io c'entravo là, perché là ti viene a incastrare un po'. Ma quelle due più pieni di lato non potrebbero aiutarlo? Metterci la mano, è troppo distante. Bravo Marco! È passato? Sì. C'hai alcune d'acciaio, Marche? Sono un ricordo troppo lontano e...
continua a fischiare con la schiena al vento. Ignoro i riti del traffico in questa trance di miele aritmie cardiache. Non ti sento, perdo contatto in un attimo. Freno, sfilano via queste scie ipnotiche. E in questo spleen di merda, la radio di Stato che prevede schiarite. Controllo la rotta sulla linea della vita, delle mie mani appassite. Riparto attraverso la notte. Su nostalgia, polvere su polvere, nessun vento nuovo che la porti via, che la porti via. Solo aria fredda del nord che tutto appiccicherà. Quello che ci fotte, lo sai, è l'umidità. Come quando fuori piove, mettiti al riparo se puoi. Forse l'hai sentito da qualche parte che la ruggine non dorme mai, non dorme mai. Che ci sia pioggia o vento, che il sole sia acceso o spento, mai. Non dorme mai. Terremoti, uragani, colpi di stato, rivoluzioni, mai. Non dorme. Gente in cerca di luce che la guidi sulla strada buia, affamata di slogan da ripetere fino alla noia. Latera di cambiamento, ma cosa crede di cambiare se poi continua a spingere dove c'è scritto tirare. Qui niente cambia mai, che ci sia pioggia o vento, che il sole sia acceso o spento, mai. Non cambierà ordine e pulizia, carità e xenofobia e stupidità. Che novità. Ruggine era l'inizio, ruggine sarà la fine. I re del mondo inossidabili danzano sulle rovine. Vecchi spettri che restano in ballo, piroettando sulle punte. Conclusioni necessarie di fasi storiche mai più giunte. Pioggia o vento,
che il sole si è acceso, spento mai. Non cambierà terremoti, uragani, colpi di stato, rivoluzioni, mai. Non cambierà.